Avevano deciso di trascorrere una breve vacanza sui Pirenei. In sella alla loro moto si erano diretti in Francia. Ieri mattina la tragedia. Uno schianto terribile poco dopo le 10 vicino a Nîmes, nella Francia meridionale. Fatale, un tamponamento ad un furgoncino che trasportava materiale edile. Sbalzato dalla sella, Daniele Casagrande, 47 anni, non ce l'ha fatta. È morto a causa delle gravi lesioni riportate. Ferita gravemente la moglie, 45 anni, trasportata d'urgenza all'ospedale cittadino. A terra la moto, la passione dei coniugi, le borse, gli effetti personali, l'ennesima tragedia della strada. Saranno le forze dell'ordine ora a ricostruire l'esatta dinamica del drammatico incidente. La notizia è arrivata subito a Vittorio Veneto, dove marito e moglie vivevano ed erano molto conosciuti. Sotto shock la comunità. Daniele è uno storico carrozziere vittoriese, era titolare con il fratello Nicola della carrozzeria Vittoria di via Marinotti. In queste ore la famiglia sta organizzando un viaggio in Francia per gestire le pratiche di rientro della salma e il trasferimento della moglie ricoverata in ospedale al nosocomio vittoriese.